ciao bella, ciao bella, ciao ciao ciao, e na proino sto di lino i da prosta muto nestro. Versione curda. Un partigiano, eri mi bibin. Ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao ciao ciao. Lo partigiano, eri mi bibin. E perché muiri na mi nesmi. Inglese. And if I die, a freedom fighter. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. And if I die, a freedom fighter. Bella ciao, oh bella ciao. Francese. Venterella dalla montagna. Oh bella Dio, bella Dio, bella Dio. Russo. Sopra gioi, mi muovi sopra gioi, mi muovo bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Sopra gioi, mi scaccia e cacoi, classi voi, sovieto. Latinoamericano. Sembra la flor, è un guerriero. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Sera la flor de un guerriero muerto por la libertad. Tutti insieme. Secondo me avete ancora qualcosa in serbo. Deciderlo tocca a noi, non coi sassi affumicati dei borghi, inermi, straziati dal tuo sterminio.
non con la terra dei cimiteri dove i nostri compagni e giovinetti riposano in serenità, non con la neve inviolata delle montagne che per due inverni ti sfidarono, non con la primavera di queste valli che ti videro fuggire, ma soltanto col silenzio dei torturati, più duro d'ogni macigno. Another hating slowly, child is lonely, taken. The violence causes silence, who are we mistaken? But it's the same, no me, it's not my family. In your head, they are fighting. We tend the guns, and the guns, and the guns. In your head, this is fighting. In your head, zombie, zombie, zombie. In your head, in your head, zombie, zombie, zombie. Come in delle
siamo in faccia all'avvenire. Noi oggi ti accusiamo in faccia all'avvenire. Ma ricordiamoci che le donne partigiane non sono state solo le donne che hanno fatto staffetta, che hanno fatto la trasmissione delle informazioni, che hanno fatto assistenza e cura, quindi il classico, quello che si suol dire, maternage di massa, ma sono donne che quando hanno visto l'esigenza di combattere per dei valori così grandi, non ci hanno messo niente, hanno imbracciato le armi, hanno combattuto tanto quanto gli uomini. E questo gli deve essere riconosciuto e devono avere la giusta dignità, come appunto come gli uomini partigiani che hanno combattuto. 35.000 donne sono le partigiane combattenti. 70.000 donne fecero parte dei gruppi di difesa della donna. 4.653 di loro furono arrestate e torturate. 2.750 deportate in Germania, 2.812 fucilate e impiccate, 1.070 caddero in combattimento, ma attenzione perché è proprio qua la sorpresa, che solo 19 donne vennero decorate con medaglia d'oro al valor militare. Non è finita qua perché le donne di ieri vivono e sono ancora nelle lotte delle donne di oggi, nelle donne che oggi rivendicano ancora il diritto di libertà. Vediamo oggi forse anche tanti telegiornali, appunto, che ogni giorno sentiamo i femminicidi, quindi la violenza che incombe su queste donne. Una donna su tre viene uccisa per mano di un uomo, quindi questo è un dato veramente importante che dobbiamo tenere assolutamente a mente. E le donne oggi vogliono la libertà sia da questa violenza fisica, psicologica e anche economica, perché il precariato è quello che rende le donne dipendenti dagli uomini, quindi non riescono a intraprendere percorsi di autonomia rispetto agli uomini violenti. Quindi è importante anche lavorare sulla politica del lavoro affinché una donna possa davvero diventare indipendente in tutto e per tutto. Voglio scriverti queste mie ultime e poche righe. Edda, purtroppo sono le ultime. Sì, il destino vuole così. Spero ti giungano di conforto in tanta triste sventura. Edda, mi hanno condannato alla morte. Mi uccidono. Però uccidono il mio corpo, non l'idea che c'è in me. Muoio. Muoio senza alcun rimpianto. Anzi, sono orgoglioso di sacrificare la mia vita per una causa. Per una giusta causa, e spero che il mio sacrificio non sia vano, anzi sia di aiuto nella grande lotta di quella causa che fino ad oggi ho servito senza nulla chiedere e sempre sperando che un giorno ogni sacrificio abbia il suo ricompenso. Per me la migliore ricompensa era quella di veder fiorire l'idea che purtroppo per poco ho servito, ma sempre fedelmente. Edda, il destino ci separa. Il destino uccide il nostro amore, quell'amore che io nutrivo per te e che aspettava quel giorno, che ci faceva felici per sempre. Edda, abbi sempre un ricordo di chi ti ha sempre sinceramente amato. Addio a tutti. Addio, Edda. Leggiamo misura che il padre ha fatto.
faccia fa. Diritto di vivere su questa terra. Dai, so.